Ciao ragazzi, benvenuti per questa seconda canzone che andremo ad imparare e si intitola Non basta cantare, tratta di come si fa a costruire un bel coro. Sentite il testo, fare un bel coro, presto si fa, basta la voce qualcuno dirà, no non è vero, non basta cantare, serve passione, su forza attacchiamo. Prendo il respiro con attenzione, muovo la bocca senza tensione, ora c'è il forte, poi subito pianto, ora staccatissimo, ora staccato, ora staccatissimo guardo la man, posso bendire senza timor, sono diventato un buon cantor. Adesso ve la vado a suonare e cantare, così potete impararla anche voi. Fare un bel coro, presto si fa, basta la voce qualcuno dirà, no non è vero, non basta cantare, serve passione, su forza attacchiamo. Prendo il respiro con attenzione, muovo la bocca senza tensione, ora c'è il forte, poi subito pianto, ora staccatissimo, guardo la man. Posso bendire senza timor, sono diventato un buon cantor. Buon canto!